Ho scovato nella Biblioteca Reale di Torino una minuscola pubblicazione dal titolo "Dialogo tra un ufficiale piemontese e un ufficiale ungherese in un caffè di Torino". In essa si fa la critica della condotta della battaglia di Novara, si recrimina lo spreco delle grandi possibilità di vittoria sciupate per l'inerzia, l'impreparazione dei comandi, eccetera. Ma quello che più interessa sono le amareggiate considerazioni dell'ungherese, che recriminando la sventura piemontese, rimpiange la caduta del suo sogno di libertà, che si sarebbe realizzato con la vittoria. Questo infatti avrebbe significato la fine dell'egemonia austriaca in Europa, lo scioglimento del nodo gordiano delle nazionalità compresse e represse, lo scompiglio dei tasselli del complesso mosaico asburgico. E questo evento europeo sarebbe partito dal Piemonte. Sapete, quello che stiamo facendo noi va molto al di là della semplice rete. Stiamo caricando un video, avete un dischetto per ogni cosa che c'è al mondo, un libro, un film, un disco, un fumetto. Stiamo caricando i video in modo che voi possiate avere dei dischetti per ogni cosa, in modo che abbiate tutto quello che si può avere. Il misterioso ufficiale italiano si alza dalla poltroncina di velluto rosso del caffè senza rispondere direttamente, forse perché avrebbe dovuto denunciare responsabilità anche non piemontesi, di politicanti non del tutto consapevoli della loro responsabilità e proclamassero la necessità della concordia. Ad ogni modo è indicativa l'ambientazione stessa di questa anonima discussione ad un caffè e ci illumina e ci conferma sull'interesse di quei locali pubblici avevano come focolai. Sull'interesse che quei locali pubblici avevano come focolai di opinionari, come incubatori diffusori di pensieri e di opinioni diretti, così come indiretti, attraverso la stampa, che si alimentava dalla cronaca di quei redattori, che stavano nell'ufficio notizie dei caffè. 1848, l'anno dei portenti, si apre nel segno delle rivoluzioni, sono faville dell'incendio ideologico che si irradiano ovunque, persino nella tana del lupo. 23-24 febbraio, la monarchia costituzionale di Luigi Filippo crolla in Francia sotto i colpi dei giovani artigiani del caffè Danemark. I tavoli del caffè Tortoni servono come materiale per le barricate. 13 marzo. Una scintilla dell'incendio portata dal vento quarantottesco. A Vienna sul caffè Neuer. Detto anche Silber Kaffeehaus, per la profusione di argenteria massiccia. I poliziotti austriaci non riuscirono a distinguerlo subito dalla rivoluzione di Vampa. Il vento quarantottesco instancabile fa volare un tizzoncino sul tavolo dell'opinione pubblica, coperto di un tricolore posto vicino alla cassa del caffè Pilvask a Budapest. Il tizzoncino trova tutto l'occorrente per far divampare la fiamma, alimentata dalla vampata incendiaria, dalla poesia del più giovane incendiario,
del secolo, Pettofi. La fiamma è famelica, s'allunga e divora, e giunge sui tavolini del caffè Cecchina di Milano, del Pedrocchi di Padova, del Quadri di Venezia. Quel caffè che come bevanda il Talleyrand aveva definito nero come il diavolo, caldo come l'inferno, puro come un angelo, dolce come l'amore. Doveva dirsi ancora infiammabile come il petrolio. La sacra fiamma è portata a Torino. Soffermati sull'arida sponda. Soffermati sull'arida sponda. Volto il guardo al varcato Ticino. Al di là del varcato Ticino la rossa bandiera crociata di bianco è cambiata con il tricolore italiano. Un'altra pagina di storia si volta ed è irreversibile. Il 29 marzo 1848, al ponte sul Gravellone, vicino a Pavia, alla bandiera salvaggio viene sostituita quella tricolore. Incisione del Grimaldi, raccolta a Comandini, Milano. Sotto l'altra bandiera. I caffè di Torino erano pressoché deserti alla fine del marzo del 48. La febbre dell'arruolamento aveva invaso tutta la gioventù piemontese. Molti sono in piena digestione. Molti dalla Svizzera scendevano ad arruolarsi in Piemonte. Ungheresi, polacchi, croati, disertori o esuli. Si arruolavano. Volontari risalivano la nostra penisola dalla Sicilia, dal Napoletano, dallo Stato Pontificio, dal Ducato di Toscana. La primavera della patria fioriva nel marzo del 48. I vecchi generali sembravano rinverdire.